partita molto nervosa quest'oggi. No, è una partita che scorreva via tranquilla da ambo le parti, e con vantaggio forse anche meritato da parte del Laguna, e che si è nervosita a 20 minuti alla fine quando sul clamoroso calcio di rigore non dato, espulsione del portiere sul centravanti Bodrino, e lì è andato in pallone l'arbitro, è innervosito sia tutte e due le panchine, e da lì è successo che le due espulsioni del portiere in modo assurdo, perché ha solo detto che non era calcio d'angolo, e siamo finiti in 9 soffrendo, abbiamo stretto i denti e siamo riusciti a portare a casa un risultato preziosissimo, perché dopo 2 partite 0 punti perlomeno abbiamo mosso la classifica. La squadra è completamente nuova, ci sono 7 ragazzi che hanno giocato sempre a livello provinciale, e trovarsi di colpo a fare juniores d'elite è un passo grosso, però si stanno impegnando e stanno maturando, e quando i ragazzi entreranno nel clima di come si deve entrare in una categoria d'elite, si potranno avere di buoni risultati. Grazie. Gran gol che ha deciso la partita. Bisognava sì, per forza, se no non andava avanti la partita. Stava andando anche 1-0, però non ho rischiato il rigore. Ho sbagliato tutte e due le parti. Guarda così.